tic tac tic tac tic tac tic tac non credo esista qualcosa di migliore per scandire il tempo il metronomo e quanto veloce stia andando la tua vita in quel momento sei solo tu a deciderlo solamente tu e non è una canzone è il tuo tempo che fra un'oscillazione e l'altra credi di poter agguantare e cavalcare povero scemo scemo